Ciao amici, che cosa vi andrebbe di fare quest'oggi? Volete costruire una navicella spaziale? Ok, e allora cominciamo. Questi pezzi sono veramente grandi e veramente pesanti, non è vero? Ed, hai qualcosa che ti può aiutare? Grandioso! Wow! Ha reso i pezzi più piccoli e quindi più facili da maneggiare. Bel lavoro, Ed! Ed eccoci qua, Charlie e Billy. Abbiamo quasi finito. Wow! Era un pochino troppo presto, Ed. State attenti, ragazzi. Non fatelo cadere. Perfetto. Ok, Ed, puoi colpirlo ancora con il tuo raggio. I razzi sono pronti sulla rampa di lancio, ma non c'è ancora una destinazione dove andare. Wow, è bellissimo! Oh, mi sembra che sia il caso di rimpicciolire quel pezzo. Così va molto meglio. Ancora qualche parte da aggiungere e questa navetta spaziale sarà pronta per volare. Sembra che siate pronti per partire. Divertitevi e state attenti. 3, 2, 1, partenza! Ci vediamo la prossima volta, amici miei!